Un'altra sfortunata, tediata dalla vita, avventata importuna, se n'è andata alla morte. Sollevala teneramente, con cura alzala, a forme così snelle. È così giovane e bella. Guarda i suoi abiti, che sudario l'avvolgono. Mentre l'acqua continua a gocciar dai suoi panni, sollevala subito, con affetto, senza condanna. Toccala senza disprezzo. Pensala con tristezza, umanità e gentilezza. Non alle colpe di lei, perché tutto ciò che ne resta ora è la donna soltanto. Non indagare a fondo nella sua ribellione insofferente e avventata. Ogni vergogna è passata. Morte su lei ha lasciato la bellezza soltanto. Resta, malgrado la colpa, della stirpe di Eva. Tergi le povere labbra, stillanti viscido umore. Riannoda le sue trezze, al pettine sfuggite, le belle trezze ramate, mentre stupore si chiede dov'era la sua casa. Chi era suo padre? Chi era sua madre? Aveva sorelle? Aveva fratelli? O c'era qualcuno più caro? Ancora più vicino di ogni altro? Ahimè, quant'è rara la carità cristiana sotto il sole. Oh, che fatto penoso! In un'intera città lei non aveva dimora. Di sorelle, fratelli, di padre e di madre, erano mutati gli affetti. Amore, con ruda evidenza, dalla sua altezza gettato. La provvidenza divina, persino, sembrava perduta. Dove tremolavano lampade, lontano, sul fiume, con molte luci, da finestre e balconi, dagli abbaini al piano terra, lì se ne stava, con nostro stupore. Senza casa di notte, il vento freddo di marzo la faceva tremare e rabbrividire. Nell'arcata cupa del ponte, o il nero fiume fluente, folle dalla storia della vita, felice del mistero della morte, pronta a scaraventarsi dovunque, dovunque, fuori dal mondo. Con coraggio si immerse e si preoccupò di questo freddo e violento scorresse il fiume. Sopra la sua riva, immaginalo, pensalo, uomo dissoluto. Bagnati in esso, bevine allora, se puoi. Teneramente sollevala, alzala con cura, a forme così snelle, è così giovane e bella, prima che le fredde membra con troppa durezza si irrigidiscano. In maniera decorosa e gentile, distendile e ricomponile. E chiudi i suoi occhi, spalancati e ciechi, terribilmente fissi nell'uridume del fango. Come quando, con l'audace, ultimo sguardo disperato, fissarono il futuro, mentre periva oscuramente. Dall'ingiuria pungolata, dalla fredda crudeltà, dalla bruciante follia a cercare il riposo. Incrocia umilmente le sue mani, come se in silenzio pregasse sopra il suo petto, attribuendo alla debolezza la sua cattiva azione e rimettendo con mitezza le sue colpe al Salvatore.